Ora tu vieni a chiedere a me, tua moglie dov'è? Dove vi immaginarti che un giorno o l'altro sarebbe andata via da te? L'hai sposta a te sapendo che lei, sapendo che lei morirà per me. Poi i tuoi soldi hai comprato il suo corpo, un certo il suo cuore. Lei mi amava, mi odiava, mi odiava, mi odiava e l'aria contro di me. Io non ero ancora il suo ragazzo, ma già soffrì per me. E per farmi così, la notte non vuoi andare da un'altra quantità. Un giorno io vedi lei entrare alla mia stanza. Mi guardava silenziosa. Aspettava un sì da me. Da letto io mi alzai. E tutto alla parga. Sembrava un angelo. Mi stringeva sul suo corpo, mi intonava la sua bocca. Mi diceva solo tu qua, ma sono io l'abbaccia. Eccolo. Ecco. Eccolo. Eccolo. Eccolo.